Eccoci qua cari amici, andiamo da questi cassonetti, da questi bidoni della spazzatura che parte. Guardate cosa andiamo a trovare all'esterno qua alla fiera di Padova. Attenzione ai giochi che ti tirano sopra. Niente, questa Citroen bellissima SM. Salve a tutti ragazzi, abbiamo trovato questa Citroen molto rara francamente. La caratteristica bella sono questo vetro, questi vede qui sopra i fanali e la targa. È una caratteristica particolare, credo, di questo modello, poi gli amici esperti ci diranno. Eccoci qua. E anche questa è Purtroppo, c'ha il suo fascino. e purtroppo c'è la cosa dolente, purtroppo questi vigili che non hanno pietà per un'auto storica e gli hanno piazzato qua una bella multa, Sì, pazzesco. Guardate qua, L'ha messa qui per metterla in vendita e gli hanno fatto la multa. robe da pazze, guardate qua. Mi spiace molto per questa, adesso proprio ho visto qua la diretta, ma si può mettere una multa su una macchina così bella qua, che presenza e fa arredamento qua alla fiera di Padova, mi spiace parecchio, ecco. Niente ragazzi, dai, eccola qua, questa bellissima SM, la portiamo a casa poi per gli appassionati delle vecchie Citroen. Sono tutti gli amici appassionati di vecchie Citroen. Anche se praticamente a 3 metri di distanza c'è il cartello di divieto di parcheggio, per cui insomma rimozione forzata magari poteva essere così sveglio da farla proprio. E niente, mi dispiace ragazzi, ho capito che c'era il cartello, quello che vuoi, va bene, però insomma, si tratta di una storica, insomma, o no? Beh, la giustizia è giustizia per tutti, no? Ma il vecchio Marvin, insomma, il vecchio Marvin sarebbe di parte. Insomma non saresti un buon vigile, un buon giocatore dell'ordine. Darei solo no. multe ai plasticoni. Giustizia è giustizia uguale per tutti, io sono per la giustizia uguale per tutti. Eccoci qua ragazzi, a queste macchine darei la multa, queste plastiche. Anche loro quelle dietro. Ragazzi vi saluto, Gio. Sì. Eccoci qua, saluta. Ciao ragazzi, ciao a tutti. Spettacolo. E niente, qua ci tirano su. Spettacolo, ciao a tutti. Mi spiace per la multa.